Luca, ma dove sei che sei partito per primo? Eh, arrivo, ho avuto un contrattempo No, basta questo centro estetico, basta Ti licenziamo E si è fermato a fare una lampada Ma sicuramente, è partita prima di te, considera Dai, però, Cristian, prendiamole un po' tutte queste panoce, no? Solo le messe Eh, ho capito Eh, ho capito Dov'è che sputi con quel tubo lì? Ma no, ma io non so abitato questo macchinario, io ne guido un altro Ah, ecco Dicono tutti così Ma, Spiro, ma il sindaco giù è a posto o allora? Questo trinciato Adesso ando giù a vedere perché mi sto provando un rimorchio Perché allora io inizio ad andare a scaricare in far da me Ma ti conviene Adesso ti do a conferma appena arrivo No, perché sono giù quasi senza trinciato di mais Devo pestare, coprire, aspettare che maturi per fare la razione mista E non vorrei mai rimanere senza Ah, qui ce n'è Che dopo l'ispettrice dell'ASL La sentite voi se non riesco a dargli un insilato di mais alle munte 96, 97, 98, 99 Pieno, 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 pieno Senza pestare niente Aspetta, campo è pestato però vabbè Allora, qua andiamo da questa E qua c'è la strada, guarda te Perfetto Dai Luca Allora E occhio che ti incroci Con l'abbronzato Incrocio con l'abbronzato? No, no Sceglie sempre la strada più lunga Dai A sinistra Luca Allora io vado su di qua intanto Sì, sì Così Se lo conosci Lo eviti Ah, sicuro Hai visto Spiro come canna bene questo Di notte no però, eh Eh no, di notte lo prendi in pieno Eh, è un po' difficile Fammi sentire lì il sound, sai, diverso da quello Senti, senti Cos'è che parli con il sindaco Spiro? Ah Cos'è che ha comprato? Ha cambiato il panamera? No, no, no No, ancora non l'abbiamo pagato Quindi non ha soldi per quello Eh, non ha soldi E' meglio che li metta da parte i soldi A pagarci tutto quello che ci deve No, l'altro campo Luca Il 31 Sì, ho capito Sì, comunque basta Sì, sì Ah, io sono qua nel mio piazzale Allora vi vengo a trovare Guarda, se vuole può venire su Col trattore, con la lama Se no la lama c'è qua Dopo veniamo giù a darle una mano a pestare Dopo, più tardi, quando abbiamo finito di trinciare tutto Io lo ho finito Veniamo giù con due o tre trattori O ha già affestato tutto anche Eh, già fatto Eh, ma quello gli riesce bene Solente posso venire giù con un rimorchio Ah, anche meglio Ah, bonbon, come vuole Spiro, secondo lei ce la fa Questo acquisto A tirare il dumper Mmh Bom, primo rimorchio scaricato Bah Proviamo Aspetta che Massimo prendiamo un cavo Ne approfitto Luca si è girato Mi do una lavata al trattore Perché non vedo neanche dove vado Devo lavarmi dentro qua Almeno Eh, se no Oh, eccolo Mi sono perso Non so che devo andare di là Oh, guarda lui Eh, ecco Anche Spiro è stato contagiato Da Luca Oh, guarda che bella Guarda che bella Sottorato indietro Guarda che bella Sei sicuro? In teoria Beh, la presa è giusta adesso Ah, in teoria No, no, è giusta Guarda, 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 spiro È passato come un razzo qua davanti Sti, non ho neanche visto No, ero dentro per la stradina Ti ho visto passare in lontananza Io sto passando fuori a razzo proprio Oh, la Ma lo stagista niente oggi Eh, a scuola oggi? Eh, oggi sì Beh, non è che possiamo Sempre avere tutti Eh, la mia medica questa Abbiamo sbagliato Io ho seguito te e... Sono arrivato Mi sono perso io Eh, io sono in mezzo al bosco qui adesso Va che bella medica Eh, va che bella medica Guarda di lasciarla bella Che fra un po' è ora di passarla Guarda, guarda, guarda Oh, io ci sono arrivato Ops Ah, c'era la strada qua, eh Vedi? Oh, che ce l'ha bronzato quel camion Eccolo Ah, porca Ci sei, Spiro? Eh no Ci sono io Ah, ecco Ma il sindaco si è perso? Arrivo, arrivo Eh, in teoria doveva arrivare anche lui Eh, che ero curioso di vedere sto nuovo acquisto Che ha detto per cd che ha fatto un nuovo acquisto Ah, ho sentito No, no, è nuovo, non è mai stato venduto È di prima, di prima immatricolazione Sì Sì, sì No, seriamente, eh Ecco vi spiego tutta la storia Eh, quando arriva Ma adesso cosa facciamo? Un paio di campi Finché finiamo la mia trincea Dopo smettiamo di trinciare Sì, sì Sì, dopo facciamo pausa da trinciare perché Vabbè Dopo lo lasciamo a maturare Esatto Eh, dopo verrà su la medica Da falciare qui di là Uh-huh Allora Sì, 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 vada Potrebbe venire sulla medica Le barbabietole I girassoli Ah, che bello Colza, vena, orzo, frumento Eh, voi non avevate messo giù Frumento per il sindaco, per il panificio? Sì, frumento, barbabietole, colza Eh, già Verrà tutto pronto da trebbiare, eh? Eh, dai che è bello dopo che non parla Le patate Sarà diventare matti dopo Il mais Dai Luca, dai Schiaccia l'acceleratore, dai Ma invece Sto sempre lì a destra Spiro, bisogna andare anche a finire di Bisogna andare a trinciare di là Per il Mandriano Anche Nell'altra valle Anche Eh, sì Allora, già che Abbiamo un sacco di lavoro Abbiamo Eh, già che Secondo me, Spiro Bisogna Periode estivo Estivo Aumentare il personale Il periodo estivo autunnale In campagna Tiene sottoforte Eh sì Ma non è nemmeno ancora pieno? Pieno! Oh, ma Oh, era ora Hai chiamato Dovresti vedere Una fumata nera in arrivo Una fumata nera? È troppo lontano ancora Aspetta, mi sono appena messo sotto grigia Perché hanno fatto il Papa nuovo? Hanno fatto il Papa nuovo? No, no Ancora no No, non è la fumata bianca Per il Papa nuovo Sì, nera quando Nera è quando Non va a buon fine La votazione Esatto Fermo, non mi sto arrivando Vediamo cosa avrà tirato su Avrà preso un altro trattore verde Quei dischi gialli Sicuramente Potrebbe sorprenderti Allora non l'ha comprato Torni su No, continui a fare il giro? Sì Allora ti sto sulla sinistra Eh, eccolo Ah, invece eccolo Senti il rombo Senti Guardalo, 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 guardalo Ah, però Eeeh Signor, signor sindaco Buongiorno, buongiorno Cosa ha preso? Giorno Eh, avete visto? Ti ho visto, ti ho visto Che scarichetto che si è fatto Che sollevatore che ha Guarda qui che sollevatore, Spiro Aspetta Pesa di più sollevatore che il resto del trattore Più o meno Cacchio Che super sollevatore Sindaco Vanno attaccati anche i tubi qua No, non servono Non servono No, no, lui I freni non Non le usa i freni Sindaco Lavora Più che altro Non ha attaccato C'è qua a Penzoloni La luce La presa delle luci Anche si che andrà in giro Senza fanali Senza frecce Tanto è il sindaco Sì, sì, esatto Io lo fermo Ah, bel mezzo Dove l'ha trovato? Praticamente era dentro In un'ossede della Fiat Agri Che dovevano stellare E praticamente Con niente E' fatto a casa Ah, ma arriva da Brescia C'è matricolato a Brescia Eh, Brescia È stato fatta L'immatricolazione stamattina Nuovo, nuovo, nuovo Mai usato Ho un po' di vetro aperto Per far passare l'aria Perché c'è l'aria un po' viziata Eh, beh A esserci stato sul sindaco Mi piace, mi piace Faccio un giro, Spiro Faccio un giro A sentire il motore Ah, prendi in parola subito Bello, bello, bello Cristian, andiamo avanti qua Intanto che se no Tanta roba, tanta roba Tanta roba Complimenti per l'acquisto Grazie, grazie Non so se tirerà il dupper pieno Però puliamo Eh, ora lo vediamo Adesso lo scopriamo No, dovrebbe ben farcela Guarda, è anche asciutto Sì, se è anche asciutto Ce la farà Terreno bello asciutto Vabbè, allora se già che è arrivato il sindaco Io Dove vai, Cristian? Eh, è arrivato Spiro Magari Mi fermo Direttamente Mi fermo giù in trincea Io intanto Che già che si è aggiunto anche il sindaco Ah sì L'inizio a pestare Eh, che sarà andato su Luca avrà scaricato il camion In mezzo Mi aggancio la lama Luca se è stato Se ha seguito il suggerimento Te l'ha scaricato tutto a metà trincea Ah, no Sicuramente Per farti uno scherzo 97, 98, 99 Vieno Ah, vado io spinto proprio Aspetta che Prendo l'uscita Ufficiale stavolta No, vai solo tu dai Per provarlo Dove prendere l'epo La fumo abbastanza Però La fumo abbastanza La fumo abbastanza La fumo abbastanza No, vai solo tu dai Perfumo abbastanza Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.